Tanti auguri, cico Ste? Steh tutto Tanti auguri, dear cico Tanti auguri a te Tanti auguri, tiate Tanti auguri a te Tanti auguri, dear cico Tanti aguri Iate Blu da cantare Nako Blu Blu da cantare Blu Blu ma non Pagai Chico Ok Blu Chico Ye Chico Grazie Grazie Sì Gigi